Non pensavo che fosse anche a voi No, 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 no Pensavo anche a me di una verità che... Un colpeto Non si riprende No, però è fantastico Dai accendi, accendi Un colpeto Il cupolino Scusa, scusa Scusa, cupolino Trovato sulle torricelle Oh sì? Eh sì, questo sì, è il cupolino delle garrite Però tutti i vorresti vedere la full side Ok Mi permette di partire da fare Vai tranquillo, metti in cavalletto Metti in cavalletto Dove sei il cavalletto? Dove sei il cavalletto? Dai un colpeto Metti in scida e traverso così Accendi Lui al cavalletto Questa è tutta la piazza che è in testa E se te metti via fin a mercoledì Senza ciao Dove sei il cavalletto? Sto amico? No, non sei il cavalletto Guarda che sei il livello di poesia Sei qua con i duri Sei qua con i duri Guarda, girate di bene Sei qua con i duri Sto tutto sotto controllo Con un parere qua Dai un colpeto Lui Adesso Adesso Cosa Cosa Adesso Dice Si